Le formazioni guidate da Enrico Letta e Giorgia Meloni sono appaiate nella supermedia settimanale dei sondaggi politici con il 21,2% dei consensi. Si allarga la distanza collega e Movimento 5 Stelle che perdono contatto con la testa della classifica. Se nelle scorse settimane si poteva ancora pensare che la lotta per la palma di primo partito non fosse ristretta a due soli partiti, e che anche la Lega, o persino le M5S potessero avere qualche chance di rientrare in lizza, la supermedia di oggi sembra fare tabula rasa di queste suggestioni. Nei sondaggi, infatti, è sempre più un testa a testa tra Partito Democratico e Fratelli d'Italia questa settimana appaiati con il 21,2% dei consensi. Si allarga sempre più il divario con la Lega che oggi ammonta a ben 5 punti e mezzo, con il partito di Matteo Salvini che fa registrare un nuovo record negativo, 15,7%, da inizio legislatura. A retra, nuovamente, anche il Movimento 5 Stelle, quarto e staccato di ben 8 punti dalla vetta, brutte notizie per Salvini e Conte, quindi, ma c'è anche chi festeggia, è Forza Italia, che con l'8,6% odierno fa segnare il suo miglior dato da quasi tre anni a questa parte, più precisamente dalle europee 2019 quando dopo un deludente 8,8% raccolto nelle urne, la peggior performance mai registrata per il partito di Silvio Berlusconi in un'elezione nazionale fa e iniziò un periodo di declino che l'ha portata persino a toccare il 6%, all'inizio della pandemia per poi risalire, in modo lento ma costante, fino ai dati di oggi. Grazie a tutti!